Mela Mela bella e polpiosigne Sei più buona? Sei solo ribadito Mela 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 bella e polpiosigne Sei più buona? Giuseppe E quando ti vedo Non mi viene Non mi viene E vabbò non ti preoccupare No no la frase Sto a parlare dell'amore Ma è già tanda Mela Mela bella e polpiosigne Sei più brava Di una pigna E come Come Una Una Diana Mi viene Mi viene Cavallo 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 fermati Cavallo fermati Cavallo imboglli che vanno proprio di così stanno mirando poi sono dapple ho le tasse e ho vede poi sono dapple in dei vizi da vip in death che cazzo sei sminato mi scusa il signore prega ma vuol dire che per uccidere il bianca neve gli devi dare una mela penenata ahhh armari estremi e estremi di mela senza muocare la mela e dirmi una bozza e si ingoccia la furia ah bianca neve mi sono dimenticato di dirti che questa è una mela della valve nostra e la mangi il culo ti si indosta mamma mi piacciono le mele della valgardena ahhh le mele della valgardena ahhh le mele della valgardena ahhh la mamma mi ti piacciono ma io mi sono buttata le mele delle valve nostra mamma che strafuga questa mela e non rompi il pallo e fuggi ma ahhh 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 ahhh